Ah, doveva essere Robert Redford. For what reason, why did Mike Nichols, the director, decide to choose you? Perché il regista Mike Nichols ha deciso di sceglierti at the end? Tu eras più bravo. He was better. Eri più bravo. Grazie. You were better. Se c'era Robert Redford dicevo così di Robert Redford. If Robert Redford was here, he would say the same. No, tell me the truth. Why at the end he decided to choose you? Non so. I penso, I think that every human being che ogni essere umano ha una componente di autodistruzione autodistruttiva. E questo era Mike Nichols. Non è vero. And do you remember the last scene of the movie, l'ultima scena del film? You were desperate, era disperato. You shouted all the time the name of your young bride. Stavi tutto il tempo Elen. Ma era che se la ricordi, non dire che gliela la racconta. Eh sì, ma lo devo spiegare un attimo, perché adesso succede una cosa. Do you remember? Let's see it together. La rivediamo insieme. La rivediamo? The last scene, yes. The last scene, yes. Bravo, lo dirlo lì. L'ultima scena del film. L'ultima scena del film. Dustin, look me in the eyes. After 38 years, dopo 38 years, your young bride, Elen, la tua giovane sposa Elen, è qui. He's here. Come on, Elen. He's here. I love you, Dustin. Te amo, Massimo. I love you. 35 anni fa il Mamulà, nella strada tra Lurate, Cacidio e Calarate. Ho fatto diventare come l'amabilia degli adesi. Disgraciato, c'è un disgraziato. Grazie. Ho fatto ritrovato. Grazie. Come on me. Sono ancora benessato. Mi ha lasciato nella brughiera, che era una fanciulla. Sono diventata come l'amabilia. Vieni con me. Vieni con me. Andiamo sul duetto. Vieni. Ti porto sul duetto. Vieni. Vai, Dusty. Vieni su. Vai su, Dusty. Non ci sono ritrovati. No, io no. Io guido. Vai su. È ancora nuova. Un'anca fa il tagliando. Va su. Vai su. Vai su, Dusty. Vai. Ah, ok. Allora guidi te. Allora guidi te. Allora, come fai? Allora guidi te. Ma che bello, perché i mozzini si sono ritrovati. Vieni su, Dusty. Ma non no, Malus. Per piacere, non mi mollare. Sì. A stavolta, se no la prossima volta mi vedi nel 2080. Sì. Dai. Vieni su. Per piacere. Vieni. Dusty. Ma vai, Dusty. Ma vai, Dusty. Vieni. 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 C'è il freno a mano. È ancora nuova. Dusty. Che schifo. Vai. You are my Dusty. You are what you are to me.